Angela, grazie di essere venuti. Noi abbiamo portato come Circolo Culturale Primo Maggio proprio qui in Procivitate Frebetto il 24 ottobre del 2000 a presentare questo libro Battesimo di sangue. In quell'occasione c'era padre Nicola Giandomenico del Sacro Convento che era vivo e c'era anche Gianni Minà che aveva favorito quel tour di Frebetto anche perché erano per le sue edizioni, per la rubrica che dava Gianni, il libro, e in quell'occasione avvenne una cosa molto curiosa. Qui dentro, in realtà era nella sala San Giovanni, che non abbiamo potuto utilizzare questa sera perché è impegnata, e venne Donaldo Brunacci. Donaldo Brunacci, che è stato canonico qui, e fu anche il mio insegnante al liceo, però per anni aveva tenuto una corrispondenza epistolare con Frebetto. Frebetto, penso che la sua storia molti di voi la conoscono, tra il 1969 e il 1973 è stato in carcere, perché allora governavano i militari in Brasile, ci fu una dittatura tra il 1964 e il 1985 e Frebetto per il suo impegno fu imprigionato e fu anche torturato. Queste le memorie di quei tristi giorni lui l'ha messi anche in un paio di libri, I sotterranei della storia e questo qui, Battesimo di sangue. Tra l'altro noi quell'incontro lo registrammo e facemmo una pubblicazione di Primo Maggio, che è questa qui che poi donerò volentieri a Frei che non l'aveva a distanza di tanti anni. E Donaldo Brunacci, che è uno dei giusti tra le nazioni e quindi sta nello Yad Vashem a Gerusalemme, è uno dei 7 assisani, che sta lì con Monsignor Placido Nicolini ed altri, senza che cito tutti i nomi, scriveva appunto a Frei quando era in carcere, su suggerimento di una suora brasiliana che stava qui ad Assisi, e scrisse tantissime lettere a Frei. Però non l'aveva mai conosciuto, e i due si sono conosciuti qui, quindi è stato un bel momento, credo significativo. Ecco, detto questo perché appunto fa parte della memoria, perché è importante, credo, anche questo, anche per dire il valore anche di luoghi come questo, dove appunto questi incontri si possono tenere, si lavora in una certa direzione. Noi non a caso abbiamo dato un titolo all'iniziativa Nazionalismi e Sovranismi tra fede, democrazia e politica, che è un tema importante, di cui purtroppo vediamo degli effetti in Italia, ma non solo in Italia, anche il Brasile, dove governa Bolsonaro, una persona apertamente di destra, è una situazione similare a quella della dittatura. Oggi ci diceva qualcuno di loro che in varie forme ci sono al governo 144 militari in Brasile, quindi è una situazione molto simile. E avete visto che tipo di posizioni ha Bolsonaro su tante cose, a cominciare dai temi ambientali, dalla salvaguardia della foresta amazzonica e dalla difesa dell'identità degli indios. E allora questo tema appunto lo vogliamo sviscerare con Frei, e io volevo però ricordarvi che Frei è qui, fa delle conferenze, però diciamo, se possiamo dare un contributo all'opera meritoria che lui sta svolgendo in Brasile, in particolare tra i giovani, questo forse è una cosa importante. E in fondo, nel banchetto del circolo, e dove ci sono anche i libri di Frebetto che potete acquistare, c'è una piccola cassettina, perché questa visita in Italia serve anche a raccogliere fondi per il movimento Fe e Politica, che ha costruito anche insieme a Leonardo Boff, eccetera, Frei Betto, e che a luglio di quest'anno organizzerà un convegno nazionale a Natal. Sono 4 giorni dedicati alla formazione di giovani leader per la costruzione di un movimento comune contro le politiche di Bolsonaro. I fondi raccolti permetteranno anche la partecipazione dei giovani leader provenienti dai territori dei Sem Terra, e sapete quanto è importante la questione della terra in Brasile. Per
per trasparenza dobbiamo dire che una cosa similare noi l'abbiamo fatta l'11 marzo quando qui in Procivitata è venuta a parlare Aleida Guevara. In quel caso abbiamo raccolto, quindi è giusto credo dirlo, 545 euro che voi avete dato, che sono aggiunti ai nostri contributi delle nostre associazioni e quindi sono serviti per altri progetti lì. Allora, detto questo, io chiudo il mio intervento leggendo, se lo permettete, delle cose che ha scritto Frei, detto alcuni anni fa, oltre 15 anni fa, perché mi sembra che siano attuali e esprimano bene il suo pensiero, chi è, la sua vita, le cose che ha scritto. È una dichiarazione universale dei diritti umani, versione popolare di Frei Betto. E ve lo leggo. Tutti nasciamo liberi e abbiamo pari dignità e diritti. Tutti abbiamo diritto alla vita, alla libertà e alla sicurezza personale e sociale. Tutti abbiamo diritto a proteggere la casa, la famiglia e l'onore. Tutti abbiamo diritto a un lavoro dignitoso e ben remunerato. Tutti abbiamo diritto al riposo, al tempo libero e alle ferie. Tutti abbiamo diritto alla salute e all'assistenza medica. Tutti abbiamo diritto all'istruzione, all'arte e alla cultura. Tutti abbiamo diritto a un'assistenza sociale durante l'infanzia e la vecchiaia. Tutti abbiamo diritto all'organizzazione popolare, sindacale e politica. Tutti abbiamo diritto a eleggere e a essere eletti alle cariche del governo. Tutti abbiamo diritto a un'informazione veritiera e corretta. Tutti abbiamo diritto a spostarci, a cambiare città e Stato. Tutti abbiamo diritto a non subire discriminazioni. Tutti siamo uguali davanti alla legge. Nessuno può essere arrestato arbitrariamente e privato del diritto a una difesa legale. Ogni individuo è innocente fin quando la giustizia, nell'osservanza delle leggi, provi il contrario. Tutti abbiamo la libertà di pensare, di esprimerci, di aggregarci e di credere. Tutti abbiamo diritto all'amore e ai frutti dell'amore. Tutti abbiamo il dovere di rispettare e proteggere i diritti della comunità. Tutti abbiamo il dovere di lottare per la conquista e l'ampliamento di questi diritti. Penso che queste cose siano di grande attualità rispetto alla situazione esistente. Io vi ringrazio. Allora, sì, diamo la parola a Antonio Dell'Olio, che è il Presidente della Procivitata Cristiana. Grazie Regino, ma soprattutto grazie Frei Betto per aver accolto questo invito e a condividere con noi questo tempo, che viviamo con molta difficoltà. Lo viviamo con molta difficoltà qui in Italia e riceviamo più che una notizia di quanta difficoltà anche vi è in Brasile. A congiungere questi due momenti è intervenuto proprio ieri una dichiarazione di Bannon, che molti di voi probabilmente conoscono, no? Uno dei teorici della destra conservatrice statunitense, che sta dando delle preziose, tra molte virgolette, indicazioni anche alla destra italiana, al neofascismo italiano, il quale Bannon ha detto che ci sono oggi nel mondo alcuni importanti statisti che stanno segnando il corso della storia e tra questi ai primi posti c'è Bolsonaro e Salvini. E a me piacerebbe persino partire di qui, perché tu ci hai insegnato, Frei Betto, che bisogna partire davvero dai sotterranei della storia. E oggi, a mio avviso, proprio queste persone e le politiche che queste persone producono stanno generando ancora i sotterranei, probabilmente non con le stesse modalità della dittatura brasiliana che tu hai sofferto sulla tua pelle, in tutti i sensi, ma in maniera ancora più sottile, e basterebbe affacciarsi sui social network per capire lo sprezzo, come dire, della dignità delle persone, i moti d'odio che vengono scatenati, il disprezzo per
per le questioni anche più elementari del rispetto dei diritti umani. Ecco, e a me piace pensare che ci sono delle risposte che possono essere anche apparire perlomeno in qualche segmento anche minoritarie, ma che diventano però essenziali e importanti. Lo facciamo in questa sede che non è soltanto il contenitore di questa serata, così come di altre proposte, perché proprio la casa editrice appunto di Cittadella, editrice appunto, ha pubblicato almeno 3 testi tradotti di Frei Betto, e sono contento di potervi dire che li abbiamo cercati nei fondi di magazzino, non ne abbiamo trovato più neppure uno, ed è un buon segno, dicevamo con Luigino, significa che sono stati venduti, in qualche modo, voglio dire, hanno contribuito a fare cultura in questo senso. E perché? Perché noi abbiamo pensato sempre al Brasile come ad un punto d'osservazione importante per la Chiesa universale, in maniera particolare per la comunità cristiana. Nella mia vicenda personale, ma non voglio annoiarvi con le mie note biografiche, ma 34 anni fa, quando fui ordinato presbitero, e qualche giorno dopo l'ordinazione mi concessi, se si può dire, un viaggio di nozze, e andai in Brasile, perché per me il Brasile era la terra promessa, la terra che mi aveva insegnato che non vi può essere ragionamento e azione sul Vangelo che non sia di liberazione, che non vi può essere una teologia al di fuori appunto della liberazione. E frequentai un corso per leader di comunità di base a Belém do Pará, e feci qualche esperienza. Me ne capitò una in maniera particolare, andai in un angolo remoto di uno stato brasiliano dove era stato parroco un italiano, Vito Miracapillo. Vito era stato espulso durante la dittatura militare perché si era rifiutato di celebrare la messa dell'indipendenza del Brasile, perché diceva non c'è indipendenza del Brasile e quindi io non posso celebrare, e ci fu tutta una rivolta contadina molto forte di appoggio a questo prete pugliese, appunto, che diceva Vito, Vito, vittoria. E la dittatura ormai era passata, eravamo nell'85 e andai a celebrare la messa in questa parrocchia del campo, e però in fondo, mentre io parlavo, ma era quello che avveniva tutti i giorni, in fondo c'erano 2 persone con la pistola alla cintura, ed erano dei fazenderos, erano degli emissari dei fazenderos, che venivano ogni giorno ad ascoltare le prediche e a prendere, come dire, nota e ad avvicinare quelli che... E quindi, come dire, la dittatura militare era passata, ma c'era un clima di questo tipo, e purtroppo oggi appunto in Brasile ritorna. Allora, scusate, vorrei concludere. Qualche giorno fa, pensando appunto anche ad alcuni episodi che si sono verificati nel nostro paese, io dicevo, ecco, in quei giorni, in quegli anni in Brasile io ho imparato dalle comunità di base un'espressione che poi Don Tonino Bello ha fatto anche propria, ha rilanciato molto, e diceva: bisogna avere in corpo l'occhio del povero. Bisogna avere in corpo l'occhio del povero, guardare la realtà come da questo punto privilegiato di osservazione. E allora la domanda che poniamo oggi, appunto, tra sovranismi e nazionalismi, tra speranze di democrazia e di partecipazione, come è possibile oggi ritornare a far comprendere l'importanza di avere in corpo l'occhio del povero, laddove i poveri vengono criminalizzati, vengono addirittura messi alla berlina coloro che vogliono aiutare i poveri, e quando persino un cardinale, riaccende il contatore di un palazzo pur abitato
abusivamente, ma da persone appunto che stanno recuperando la propria dignità, e anche questo, come dire, è un fatto assolutamente non apprezzabile. Ecco, allora io penso che ancora oggi, e anche in queste condizioni politiche e sociali, il Brasile può essere per noi un punto di riferimento importante, e può esserlo nelle parole di chi non ha soltanto teorizzato la lotta alla povertà, l'ha vissuta dal basso e l'ha vissuto con quel programma importante, per quanto si possa polemizzare, come dire, o trovare delle contrarietà anche alle politiche di Lula, ad esempio. Sicuramente il programma Fome Zero, no, ha indicato una direzione importante. Il regista di quelle scelte e di quelle strategie politiche è stato appunto Frei Betto. E allora dal basso di quell'esperienza, o dall'alto di quell'esperienza, noi chiediamo a Frei Betto, e siamo contenti di averlo tra noi, davvero delle indicazioni per proseguire il cammino e possibilmente continuare a proseguirlo insieme. Grazie. Buonasera. Eu não falo italiano, mas Frei Carlos vai ajudar. Non parlo italiano, ma Fra Carlos mi aiuterà. Agradeço ao Carlos esse trabalho que ele faz, agradeço ao Antônio e ao Luigini a acolhida aqui em Assis neste dia. Ringrazio a Fra Carlos, a Tonio e a Luigini per questa iniziativa e all'accoglienza in questa serata, in questi giorni. Queria dedicar essa minha intervenção à libertação do companheiro Lula, a campanha Lula Livre. Vorrei dedicare questo intervento alla manifestazione per la liberazione di Lula, che si chiama Lula Libero. Está injustamente preso, o próprio promotor declarou: não tenho provas, mas tenho convicções. Che si trova ingiustamente in carcere, lo stesso promotore ha dichiarato che non ha prove ma ha convinzioni. Non si pode condenar ninguém por convicções. E non si può condannare nessuno per convinzioni. Queria também avisar que aí na entrada tem 2 livros, um o Edino já falou, que é o Batismo de Sangue, que é a história do grupo de frades dominicanos na luta contra a ditadura e na prisão. Vorrei ricordare che ci sono lì davanti, no, dei libri, uno di questi è Battesimo di Sangue, che racconta la storia dei dominicani che sono stati in carcere durante la dittatura. E outro é a relação da fé com a política. E l'altro è la relazione tra fede e politica. Bem, vamos situar o tema dentro de uma conjuntura mais ampla. Proviamo di situare il tema dentro un contesto più ampio. Nós vivemos hoje sob hegemonia de um único sistema, que é o sistema capitalista neoliberal. Noi viviamo oggi nell'egemonia di un unico sistema, che è quello capitalista neoliberale. Às vezes perguntam se o socialismo teve algo de positivo. Qualche volta si chiede se il socialismo ha avuto qualcosa di positivo. Não, se o socialismo teve algo de positivo. Ha avuto qualcosa di positivo. Vocês que se encontram aqui já passaram da Idade Média como eu? E voi che vi trovate qua siete già passati dall'età media come me? Sabem que o socialismo teve um reflexo muito positivo na Europa Ocidental. Sapete che il socialismo ha avuto un riflesso molto positivo nell'Europa occidentale. Foram os direitos sociais garantidos após a Segunda Grande Guerra. Ci sono i diritti sociali garantiti dopo la Seconda Grande Guerra. Ou seja,
uma série de direitos foram concedidos à classe trabalhadora na Europa Ocidental para que a classe trabalhadora não se incantasse com a proposta socialista. Cioè sono stati promossi tanti diritti alla classe dei operai, diritti sociali, affinché questi non si lasciassero illudersi per la proposta neoliberale. Não, pela proposta socialista. Como agora não há ameaça comunista, come adesso non ci sono minacce comunisti, então cada vez mais o capitalismo tira os direitos sociais. Questo fa sì che il capitalismo tolga sempre più i diritti sociali. Entra num processo acelerado de privatização de todos os bens públicos. Entra in un processo accelerato di privatizzazione di tutti i beni pubblici. De privatização não só de empresas do Estado, Privatizzazione non solo di aziende statali, mas do próprio Estado. ma dello stesso Stato. Qual é a mensagem hoje do capitalismo? Qual è oggi il messaggio del capitalismo? Não vote em político, Non votare in politico. vote em empresários. Votate in imprenditori. Trump nos Estados Unidos, Macron na França, Macri na Argentina e outros. Trump negli Stati Uniti, Macron in Francia e Macri na Argentina. Macri in Argentina, tutti imprenditori. Então, o mundo de hoje tem novas características. Eu gostaria de apontar 3. Quindi il mondo di oggi ha nuove caratteristiche, io vorrei sottolineare in 3. Primeiro, passamos do sistema de produção para o sistema de especulação. Prima siamo passati dal sistema di produzione al sistema di speculazione. Antigamente, o empresário ganhava dinheiro produzindo este copo. Prima un imprenditore guadagnava i soldi, faceva il profitto producendo ad esempio questo bicchiere. Agora, dinheiro produz dinheiro. Adesso i soldi producono soldi. É mais negócio colocar dinheiro no cassino da Bolsa de Valores Conviene di più investire nelle borse di valori, ou no paraíso fiscal nei paradisi fiscali, do que na produção. che non nella produzione. Então nós estamos vivendo um processo acelerado de financeirização do planeta. Quindi stiamo vivendo un processo accelerato di finalizzazione del pianeta, neologismo, O que agrava a desigualdade social. quello che aggrava la disuguaglianza sociale. Vocês sabem que todos os anos os mais ricos do mundo se reúnem em Davos, na Suíça. Sapete che tutti gli anni i più ricchi del mondo si raggiungono a Davos, Na Suíça. Suécia, Sempre no mês de janeiro. sempre a gennaio. E todos os anos a organização britânica Oxfam vai a Davos. Tutti gli anni l'organizzazione Fox va a Davos. E a Oxfam causa um grande incômodo, L'Oxfam causa un grande scomodo porque apresenta o retrato da desigualdade social no mundo. perché rappresenta il ritratto, la situazione della disuguaglianza nel mondo attuale. Oxfam. Oxfam è un intruso scomodo. O segundo grande problema que vivemos foi denunciado pelo Papa Francisco na Laudato Si. Il secondo grande problema che viviamo oggi è stato denunciato dal Papa Francesco nella Laudato Si, E é a questão socioambiental. che è la questione socioambientale. O Papa não gosta que digam que a Laudato Si é uma encíclica ecológica. Al Papa non piace che si dica che la Laudato Si sia un'enciclica ecologica, Ou uma encíclica verde, un'enciclica verde, porque ela não trata só da questão ambiental,
perché non tratta soltanto della questione ambientale, ela trata da questão social. ma tratta della questione sociale. E como ele diz, são os pobres as principais vítimas do desequilíbrio ambiental. E come dice il Papa, i poveri sono le principali vittime di questo squilibrio socio-ambientale. O capitalismo não admite a desigualdade social, Il capitalismo non ammette la disuguaglianza sociale, ou que é pior, procura naturalizá-la. peggio ancora cerca di naturalizzarla, Nos convencer que isso sempre aconteceu e vai continuar acontecendo. prova a convincerci che questo è sempre successo e continuerà a succedere. E, por exemplo, todos nós aqui nessa sala Ad esempio tutti noi qui in questa sala somos filhos e filhas da loteria biológica. siamo figli e figlie della lotteria biologica. Nenhum de nós escolheu a família e a classe social que nasceu. Nessuno di noi ha scelto la famiglia e la classe sociale in cui è nato. E poderíamos ter nascido numa família miserável do Nordeste do Brasil, E potevamo essere nati in una famiglia miserabile del nord-est del Brasile ou da Etiópia. o dell'Etiopia. Olha, o injusto é existir a loteria biológica. L'ingiusto è resistere alla lotteria biologica E considerarmos a sorte que tivemos e considerarla la fortuna che abbiamo avuto de não haver nascido entre a maioria da humanidade di non essere nati dove è nato la maggioranza della umanità e vive na miséria ou na pobreza, e vivi nella miseria o nella povertà. privilégio. Considerare questo un privilegio. Não, isso é uma dívida social No, questo è un debito sociale para aqueles que não tiveram a mesma sorte. nei confronti di coloro che non hanno avuto la stessa fortuna. E o importante é combater essa desigualdade. L'importante è combattere questa disuguaglianza. E um terceiro fator E un terzo fattore são as redes digitais. sono le reti digitali. E eu me recuso a chamar de redes sociais, Io mi rifiuto a chiamarli reti sociali, porque necessariamente não criam sociabilidade. perché non necessariamente creano sociabilità. Às vezes criam muita hostilidade. A volte creano ostilità, molta ostilità. O grande poder ideológico hoje são as redes digitais. Il grande potere ideologico oggi sono le reti digitali. A maioria dos jovens se informa através do celular. La maggioranza dei giovani si informa attraverso i cellulari E a maioria só através do celular, não lê jornal, não busca informação através de outro meio. e la maggioranza soltanto da questi mezzi e non cerca altri mezzi come i quotidiani, i libri. Evidente que as redes são uma ferramenta importante para todos nós. Evidentemente le reti sono una ferramenta importante per tutti noi, Mas elas têm um caráter político de forte dominação. però hanno un carattere politico di forte dominazione. Donald Trump, quando foi candidato, toda a grande mídia dos Estados Unidos ficou contra ele, com exceção da Fox. Quando Trump è stato candidato negli Stati Uniti, tutta la media era contro di loro tramite la Fox, Exceção da Fox. con l'eccezione della Fox, E ele ganhou a eleição. e ha vinto comunque. Quando se propôs o Brexit na Inglaterra, toda a grande mídia britânica ficou contra. Quando invece in Inghilterra si è proposto la Brexit, tutta la grande media si è messo contro, E o Brexit ganhou. però ha vinto comunque. Quando o Bolsonaro se apresentou como candidato no Brasil a presidente, nem ele acreditava que poderia ser eleito. Quando Bolsonaro
ha iniziato la sua campagna in Brasile, nemmeno lui credeva di vincere. Todo o Brasil sabia que só uma pessoa tinha a vitória garantida. Tutto il Brasile sapeva che soltanto una persona aveva la vittoria garantita, Que era Lula. che era Lula. Por isso ele foi preso. Per questo è stato incarcerato, Para não ser eleito pela terceira vez presidente do Brasil. per non venire eletto per la terza volta presidente del Brasile, Porque a elite brasileira já tinha dado um golpe na democracia. perché l'elite brasiliana aveva già dato un golpe, si dice anche nella democrazia brasiliana, Ao derrubar a presidente Dilma. con l'impeachment della presidente Dilma. E isso então abriu o caminho para a ascensão da direita. E questo ha aperto la strada per l'ascensione della destra. E por que Bolsonaro ganha? E perché come mai Bolsonaro ha vinto? Pela mesma razão que o Brecht ganha, que Trump ganha. Per la stessa ragione che Brexit vince e Trump vince. Porque o coordenador da campanha de Trump foi um americano chamado Steve Bannon. Il coordinatore della campagna di Trump era un americano chiamato Steve Bannon. Esse senhor vive agora perto de Roma. E questo signore vive adesso vicino a Roma. Ele acaba de comprar um mosteiro por 20 milhões de dólares. Ha appena comprato un monastero per 20 milioni di dollari Para montar um staff contra aquele que ele considera o inimigo número 1 da humanidade. per montare tutto un staff contro coloro che lui considera il nemico numero 1 dell'umanità, Papa Francisco. Papa Francesco. E a sua nova meta agora é derrubar o Papa Francisco. La sua nuova meta è fare fuori Papa Francesco. E qual é o poder que esse homem tem? E quale potere quest'uomo ha? É chegar a cada celular do planeta. Di arrivare ad ogni cellulare del pianeta. O Brasil tem 208 milhões de habitantes. Il Brasile ha 208 milioni di abitanti E 400 milhões de celulares. e 400 milioni di cellulari. É o dobro Il do doppio. celular. Não é só o fake news que ele divulga que tem tanta influência, Non è solo la fake news che lui divulga che ha tanta influenza. mas todos aqueles que entendem de tecnologia Tutti coloro che capiscono di tecnologia sabem que tudo que nós emitimos nas redes é captado pelos provedores. sanno che tutto coloro che pubblichiamo sulle reti è catturato, intercettato dai provvedori. O Google sabe exatamente se você gosta de vinho e não gosta de cerveja. Il Google sa esattamente se a te piace il vino o la birra. Então, cada vez mais, você vai receber só publicidade de vinho. E sempre di più riceverai soltanto pubblicità di vino, Porque a publicidade cada vez mais será personalizada. perché sarà sempre più personalizzata la pubblicità, Na medida em que eles captam as preferências de cada um de nós. nella misura in cui capitano la preferenza di ciascuno di noi. E eles têm o domínio dos algoritmos. E loro hanno il dominio degli algoritmi. E é essa a força ideológica que eles têm. E è questa la forza ideologica che possiedono. Quer dizer, mesmo que nós criemos uma grande rede para contestar o que eles dizem, Anche se creiamo una grande rete per contestare quello che dicono loro, mesmo que a gente sempre espalhe aquilo que é a verdade, anche se diffondiamo quello che è la verità, mas nós não temos o algoritmo na mão. ma non abbiamo gli algoritmi in mano. E a gente sabe que uma mentira falada 10 vezes acaba ganhando tom de verdade.
Sappiamo che una bugia ripetuta più volte acquista il carattere di verità. Toda criança acredita em Papai Noel, Tutti i bambini credono al Babbo Natale, porque todos os adultos da família falam do Papai Noel. perché tutti gli adulti della famiglia ne parlano. Pois bem, eu durante muito tempo acreditei no limbo, Io durante molto tempo credevo al limbo, porque aprendi na catequese que existia o limbo. perché avevo imparato nella catechesi che il limbo esisteva. Ora, como é que nós vamos enfrentar esse mundo Come affronteremo questo mondo de naturalização da desigualdade social, della naturalizzazione della disuguaglianza sociale, de governos preocupados apenas com os interesses dos bancos, con i governi interessati soltanto con l'interesse delle banche e não com os direitos do conjunto da sociedade? e non con i diritti dell'insieme della società, É um mundo cada vez mais mercantilizado. in un mondo sempre più mercantilizzato. Uma pessoa não tem em si nenhum valor. La persona non ha in se stessa nessun valore. Se eu chego na sua casa descalço e mal vestido, eu tenho um valor zero. Se arrivo a casa tua scalzo e vestito male, il mio valore è zero. Mas se eu chego bem vestido, perfumado, no último modelo de Mercedes-Benz, eu tenho um valor 10. Ma se arrivo ben vestito, profumato, con un macchinone Mercedes, allora acquisto valore 10. Eu sou a mesma pessoa. Ma sono la stessa persona. Mas é a mercadoria que eu porto Ma è la, que me imprime mais ou menos valor. ma è la mercadoria che porta il mercato, è quello più nel senso anche dei prodotti. Produto. Il prodotto che porto che mi dà il valore. Ou seja, isso é a total reificação do ser humano. Questa è la totale reificazione, Coisificação. coisificazione dell'essere umano. E isso entra na nossa cultura. E questo entra nella nostra cultura. Não tem gente aí dizendo que os migrantes, sabe, não devem ser recebidos? Ci sono persone che dicono che i migranti non devono essere accolti e ricevuti. Mas se um desses ditadores africanos descer em Roma com a mala de 100 milhões de dólares, será muito bem recebido. Ma se uno di questi dittatori africani arrivano con delle malette con 100 milioni di dollari, saranno ben ricevuti. Ou seja, é o bem que nós possuímos que determina o nosso valor. Cioè è il bene economico che possediamo che determina il nostro valore. Então, nós temos que perguntar qual é o valor supremo do capitalismo. Quindi dobbiamo chiederci qual è il valore supremo del capitalismo. É a competitividade. Competitività. Qual é o valor supremo do evangelho? Qual è il valore supremo del Vangelo? É a solidariedade. È la solidarietà. No evangelho, nos 4 evangelhos, só 2 perguntas são feitas a Jesus. Nei 4 Vangeli solo 2 domande sono fatte a Gesù. A primeira pergunta é esta: La prima è questa. Senhor, o que devo fazer para ganhar a vida eterna? Signore, che cosa devo fare per ereditare la vita eterna? Vocês podem analisar os 4 evangelhos. Nunca esta pergunta sai da boca de um pobre. Potete analizzare sui 4 Vangeli, mai questa domanda esce dalla bocca di un povero. Sempre sai da boca de quem já tem a vida terrena assegurada. Sempre esce dalla bocca di chi ha già la vita terrena assicurata. É a pergunta de Nicodemos, È la domanda di Nicodemos, é a pergunta de Zaqueu, è la domanda di Zaccheo, é a pergunta do homem rico em Lucas. è la domanda del giovane ricco in Luca. É como se eles dissessem: a vida terrena eu já tenho garantida. È come se dicessero la vita terrena ce l'ho già garantita. Agora eu quero saber como investir na poupança celestial.
Vuole sapere come vestirsi nella poupanza celestiale. Todas as vezes que Jesus escuta essa pergunta, ele se sente incomodado. Tutte le volte che Gesù sente queste domande si sente scomodo. Ou ele faz uma ironia, O lui fa un'ironia, como fez com o doutor da lei na parábola do bom samaritano, come fece con il dottore della legge nella parabola del buon samaritano, ou ele joga uma frase enigmática, como fez com Nicodemos. o lancia una frase enigmatica come ha fatto con Nicodemo. Você tem que nascer de novo. Tu devi nascere di nuovo. E Nicodemos, que era tão culto, achou que tinha que voltar para o ventre da mãe. E Nicodemo, che era così culto, ha pensato che dovrebbe tornare nel grembo della madre. Qual é a pergunta dos pobres? Qual è invece la domanda dei poveri? É uma só. È una sola. Senhor, o que faço para ter vida nesta vida? Signore, che cosa faccio per avere vita in questa vita? Meu olho está cego e eu quero enxergar. I miei occhi sono ciechi e voglio vedere. Minha mão está seca e eu quero voltar a trabalhar. La mia mano è secca e voglio tornare a lavorare. Minha perna é paralítica e eu quero andar. La mia gamba è paralizzata e voglio tornare a camminare. Meu irmão está morto e eu quero que ele volte a vida. Il mio fratello è morto e desidero che torni alla vita. Os pobres pedem a Jesus vida nesta. I poveri chiedono a Gesù vita in questa vita. E a esses Jesus atende com muito amor. E a questi Gesù risponde con tanto amore, Por uma razão muito simples. per una ragione molto semplice. O maior dom de Deus não é o Vaticano. Il più grande dono di Dio non è il Vaticano, Não é a teologia da libertação. non è la teologia della liberazione, Não é Opus Dei. non è l'Opus Dei, É a vida. è la vita. Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Sono venuto affinché tutti abbiano la vita e l'abbiano in abbondanza. Ora, quando eu estava na catequese, Quando lavoravo nella catechesi, e devo dizer que a Igreja Católica comete um grave erro, devo dire che la Chiesa Cattolica commette un grave errore. ela não faz atualização catequética de adultos. Perché non fa l'attualizzazione e l'aggiornamento della catechesi con adulti. Muitos adultos guardam do cristianismo noções aprendidas na infância. Molti adulti conservano delle nozioni del catechismo apprese durante l'infanzia. E depois nunca mais passam por nenhuma capacitação ou atualização teológica. E dopodiché non viene fatto nessun aggiornamento teologico a loro. E quando eu estava na catequese, E quando lavoravo nella catechesi, eu aprendi que Jesus veio para fundar a Igreja Católica. mi hanno insegnato che Gesù è venuto per fondare la Chiesa Cattolica. Mais tarde, eu aprendi que Jesus veio para fundar uma nova religião. Più in là ho imparato che Gesù è venuto per fondare una nuova religione. Hoje eu estou convencido que a prioridade de Jesus não foi nem fundar uma igreja, nem fundar uma religião. Oggi sono più che convinto che Gesù non è venuto né per fondare una chiesa, nemmeno una nuova religione. A prioridade foi nos trazer um novo projeto civilizatório. La sua priorità è stata portarci un nuovo progetto civilizzatorio. Muito simples. Deus nos criou para viver numa família humana. Molto semplice. Dio ci ha creato per vivere in una famiglia umana. E nós rompemos esse pacto. E noi abbiamo rotto questo patto. E ele veio em Jesus para dizer, este é o projeto. E lui è venuto in Gesù per dirci questo è il mio progetto. Dizendo a mesma coisa em outras palavras. Dicendo la stessa cosa con altre parole, Muitas pessoas perguntam por que eu, sendo religioso, me envolvo em política. tante persone mi chiedono come mai io, che sono religioso, mi coinvolgo con la politica. Eu digo, é uma pergunta muito estranha. Io rispondo, è una domanda molto strana. É
quase como perguntar pro Messi ou pro Cristiano Ronaldo por que você joga futebol. È quasi chiedere al Messi e a Cristiano Ronaldo come mai gioca a calcio. Eu sou discípulo de um prisioneiro político. Io sono discepolo di un prigioniere politico. Que eu saiba, Jesus não morreu de hepatite na cama. Che lo sappia, Gesù non è morto per l'epatite sul letto. E nem de desastre de camelo numa esquina de Jerusalém. E nemmeno di un incidente con un cammello in un angolo a Gerusalemme. Jesus morreu como meu companheiro Frei Tito e tantos outros. Gesù è morto come mio compagno, Fra Tito, come tanti altri. Que lutaram contra a opressão. E hanno lottato contro l'oppressione. Foi preso. È stato incarcerato. Torturado. Julgado por 2 poderes políticos. Giudicato per 2 poteri politici. E condenado à pena de morte dos romanos. E condannato alla pena di morte dei romani. A cruz. La croce. A pergunta é outra. La domanda è un'altra. Que qualidade de fé nós temos que não incomoda essa sociedade? Che qualità di fede abbiamo che non scomoda questa società? Será que a nossa fé está sacralizando essa sociedade injusta? Non è che la nostra fede sta sacralizzando questa società ingiusta? Por que assassinaram Jesus tão cruelmente? Perché hanno ucciso Gesù in modo così crudele? Alguns de nós têm uma imagem idílica de Jesus. Qualcuno di noi ha un'immagine idillica, angelica di Gesù. Tão bom, tão amoroso, tão espiritual. Tanto buono, tanto amoroso, spirituale. Será que a gente nunca se perguntou e por que ele foi cruelmente assassinado? Perché non ci chiediamo come mai è stato crudelmente assassinato? Segundo grande assassinato na família. Il secondo grande assassinato nella famiglia. Primeiro foi do primo João Batista. Il primo è stato quello del cugino Giovanni Battista. Depois vem ele. Dopo viene lui. Por uma razão muito simples. Per una ragione molto semplice. O que acontece com quem luta por democracia dentro de uma ditadura? Che cosa succede con coloro che lottano per la democrazia dentro una dittatura? Nós dominicanos, porque lutamos contra a ditadura, fomos para a prisão. Noi dominicani, perché abbiamo lottato contro la dittatura, siamo andati in prigione. Condenados como subversivos e terroristas. Condannati come sovversivi e terroristi. Por que então Jesus foi considerado subversivo? Perché Gesù è stato considerato sovversivo? Porque dentro do reino de César, perché dentro il regno di Cesare, ele anunciou um outro reino possível. Lui ha annunciato un altro regno possibile. O reino de Deus. Il regno di Dio. E a igreja colocou lá em cima. Che la Chiesa ha messo su. Mas na cabeça de Jesus estava lá na frente. Ma nella testa di Gesù era davanti. Nos 4 evangelhos, a palavra igreja aparece apenas 2 vezes. Nei 4 Vangeli la parola Chiesa appare solo 2 volte. E assim mesmo no único evangelho, Mateus. E soltanto nel Vangelo di Matteo. A expressão reino de Deus aparece 122 vezes. L'espressione regno di Dio invece appaia 122 volte. E a gente só fala em igreja. E só parliamo in chiesa. Di chiesa. Porque cometemos o equívoco de achar que reino de Deus é algo depois desta vida. Perché commettiamo l'equivoco di pensare che il regno di Dio è qualcosa per dopo questa vita. Não, o reino de Deus é a expressão de um projeto político. Il regno di Dio invece è l'espressione di un progetto politico. Jesus usou a categoria própria do seu mundo. Era um reino de César. E Gesù ha usato la categoria propria del suo mondo, era il regno di Cesare. Por isso morreu na cruz. E per questo è morto in croce. Porque se opôs à política de César. Perché si è opposto alla politica di Cesare. Ousou abrir horizontes. Ha usato aprire nuovi orizzonti. Ousou, em nome de Deus, defender os excluídos. Ha usato il nome di Dio a difendere gli esclusi.
como é que eu sei que o reino de Deus é um projeto histórico? Come faccio a sapere che il regno di Dio è un progetto storico? Está na oração do Pai Nosso. Sta nella preghiera del Padre nostro. Nós não rezamos, Senhor, leve-nos ao teu reino. Non preghiamo, Signore, portaci nel tuo regno. Leva-nos ao teu reino. Portaci al tuo regno. Nós rezamos exatamente o inverso. Noi preghiamo il contrario. Venha a nós o vosso reino. Venga il tuo regno. Então o reino é um projeto para este mundo e esta história. Quindi il regno di Dio è un progetto per questo mondo, per questa storia. Projeto que tem duas pernas. Progetto che ha due gambe. Nas relações pessoais, o amor. Nelle relazioni interpersonali l'amore. Nas relações sociais, a partilha de bens. Nelle relazioni sociali la condivisione dei beni. O sacerdote reza na Eucaristia. Quelli che i sacerdoti pregano durante l'Eucaristia. Partilhar os bens da terra e os frutos do trabalho humano. Condividere i beni della terra e il frutto del lavoro umano. E todos nós sabemos que o planeta E tutti noi sappiamo che il pianeta tem muitos recursos, ha tante risorse, mas eles estão mal distribuídos. ma sono distribuite male. Segundo a FAO, Secondo la FAO, existe alimento no planeta para 11 bilhões de bocas. esistono oggi cibo nel pianeta per 11 miliardi di bocche. Nós somos 7 bilhões. E noi siamo 7 miliardi. E há fome, E ha fame, porque o alimento está mal distribuído. perché l'alimento sta male distribuito. Então Jesus quis nos mostrar isso, que só teremos futuro numa sociedade de partilha. Quindi Gesù ha voluto farci vedere questo. Avremo in futuro soltanto in una società di condivisione. Enquanto houver desigualdade, haverá violência. Fino a quando ci sarà disuguaglianza ci sarà la violenza. Trump acha que tem uma solução para a violência. Trump pensa di avere una soluzione per la violenza, O equilíbrio de forças. l'equilibrio di forze. Quanto mais armas você tiver, mais você vai se defender. Quanto più armi avrai, più ti puoi difendere. E a história humana mostra que por aí não haverá paz. E la storia umana ci fa vedere che non è questa la strada per la pace. Pelo contrário, haverá sempre uma grande tensão. Anzi, ci sarà sempre più delle tensioni. Hoje são 14 mil ogivas nucleares no planeta. Oggi sono 14.000 Ogivas nucleares. ogive Bombas nucleares. nucleari nel pianeta, Com capacidade de destruir esse planeta não apenas uma vez, con la capacità di distruggere questo pianeta non soltanto una volta, mas 36 vezes. ma 36 volte. A proposta está no profeta Isaías. La proposta invece sta nel profeta Isaia. Só haverá paz como fruto da justiça. Avrà pace soltanto come frutto della giustizia. Portanto, enquanto não houver justiça, não haverá paz. Perciò, fino a quando non ci sarà la giustizia, non ci sarà pace. Agora, o capitalismo, como a própria palavra diz, Allora il capitalismo, come la stessa parola lo dice, não está preocupado com a paz da humanidade. non è preoccupato con la pace dell'umanità. Está preocupado com o crescimento do capital Si preoccupa con la crescita del capitale nas mãos de poucas pessoas. nelle mani di poche persone. Quando houve a crise de 2008, Quando c'è stata la crisi del 2008, o que fizeram os governos? che cosa hanno fatto i governi? Procuraram salvar os bancos Hanno cercato di salvare le e banche, não o cidadão. non i cittadini. Quando houve a crise da Grécia, Quando c'è stata la crisi in Grecia, o que fez o FMI? che cosa ha fatto l'FMI? Não importa que os gregos morram de fome. Non importa che i greci muoiono di fame, A Grécia tem que pagar as suas dívidas. la Grecia deve pagare i suoi debiti. Por isso que no Brasil nós chamamos o FMI Per questo in Brasile noi chiamiamo l'FMI de Funeral Mundial Internacional. Fondo Monetario Internazionale, invece in Brasile Funeral Monetário Internacional. Funerale Monetario Internazionale, Porque só traz morte.
perché porta soltanto Traz morte, vida. non porta vita. Lula conseguiu tornar o Brasil independente do FMI. Lula è riuscito a tornare il Brasile indipendente di questo Fondo Monetario Internazionale. E nunca o Brasil viveu tão bem. E il Brasile non ha mai vissuto così bene. E Lula saiu com 87% de aprovação. E Lula è uscito con 87% di approvazioni. Agora Macri chamou o FMI para a Argentina. Adesso Macri ha chiamato il fondo all'Argentina. Isso só vai piorar a situação. E questo soltanto renderà peggiore la situazione. Ou seja, nós estamos vivendo hoje a crise dos regimes populares democráticos. Cioè stiamo vivendo in questo periodo la crisi dei regimi popolari democratici. De um lado, por causa dessa ofensiva da hegemonia capitalista. Da una parte a causa di questa offensiva dell'egemonia capitalistica. O capitalismo não tem, como tinha no passado, uma contrapartida. Il capitalismo non ha adesso, come aveva in passato, una contropartita. Ele faz o que bem entende. Lui fa soltanto quello che gli pare. E não há lei, não há tribunal, não há nada que possa se opor. E non ha legge, non ha tribunale, non ha nulla che si possa opporsi. Quantas bases militares dos Estados Unidos tem na Itália? Quante basi militari degli Stati Uniti ci sono in Italia? Pelo menos 14. Almeno 14. Quantas? 60 qualcosa. Já aumentaram, o dado meu é antigo. Il mio sono dati antichi. E eu quis ser generoso. Io ho voluto essere generoso. Quantas bases italianas tem nos Estados Unidos? Quante basi militari ci sono negli Stati Uniti? Italiani negli Stati Uniti. Quantas bases militares italianas tem nos Estados Unidos? Quante, Luigi? Nenhuma. Nessuna. Evidente. Isso aqui mostra o que é um império. Questo fa vedere che cosa significa l'imperio. No caso da América Latina, nossos governos progressistas também cometeram alguns equívocos. Nel caso dell'America Latina i nostri governi progressisti hanno commesso anche qualche equivoco. E é hora de resgatar a esperança. E è il momento di riscattare la speranza. Eu tenho um princípio. O un principio. Vamos guardar o pessimismo para dias melhores. Teniamo il pessimismo, lo teniamo da parte per giorni migliori. Ou seja, eu vou apontar 3 equívocos que cometemos. Farò vedere 3 equivoci che abbiamo commesso. Não promovemos a alfabetização política dos nossos povos. Non abbiamo promosso l'alfabetizzazione politica dei nostri popoli. O tempo todo o sistema faz a desalfabetização política. Di continuo il sistema fa il contrario, la desalfabetizzazione politica. A gente liga o celular. Accendiamo il cellulare, A televisão. la TV. O tempo todo o sistema está nos propondo falsos valores. Di continuo il sistema ci sta proponendo dei falsi valori, Principalmente para o jovem. specialmente ai giovani. Diz a eles que são 4 valores que importam. Dicono ai giovani che sono soltanto 4 valori che importano: Fama, riqueza, poder e beleza. fama, ricchezza, potere e bellezza. Por isso o aumento de suicídios de jovens, Per questo l'aumento di suicidi tra i giovani nel mondo, porque eles direcionam a ambição perché direzionano l'ambizione para onde só vão encontrar frustração. laddove troveranno soltanto frustrazioni. Nós somos uma sociedade movida a ambições desmedidas. Siamo una società mossa per ambizioni smisurate. Por isso, cada vez mais, a gente encontra em cada esquina uma farmácia. Ecco perché sempre di più troviamo ad ogni angolo una farmacia E cada vez menos uma livraria. e sempre di meno una libreria. Cada vez mais em cada esquina uma academia de ginástica. Sempre di più troviamo in giro delle palestre Para exercitar o corpo. per esercitare il corpo. E cada vez menos um centro de espiritualidade ou meditação.
sempre di meno dei centri di spiritualità e meditazione. Então, o segundo equívoco que nós cometemos Il secondo equivoco che abbiamo commesso foi favorecer ao povo o acesso aos bens pessoais. è stato favorire alla gente l'accesso ai beni personali. Você vai a uma favela do Rio de Janeiro. Se si va in una favela del Rio de Janeiro, A família mora numa casa de madeira muito precária. la famiglia abita in una casa di legno molto precaria. Mas dentro dessa casa tem TV a cores, Dentro di questa casa la TV a celular, colori, cellulare, computador, computer, geladeira, frigo. fogão, Sì, era come si dice per cucinare. mas a família não tem moradia, Ma la famiglia non ha una casa, não no? tem acesso à educação, Non ha accesso all'educazione, à saúde, alla salute, ao saneamento, al saneamento, ao transporte, al trasporto, à segurança. alla sicurezza. Nós deveríamos ter começado pelos bens sociais, Noi avremmo dovuto iniziare per i beni sociali, porque depois é mais fácil chegar aos bens pessoais. perché poi è più facile arrivare ai beni personali. E o terceiro fator Il terzo fattore é que efetivamente muitos de nossos governos houve casos graves de corrupção. è che effettivamente nei nostri governi ci sono stati dei gravi casi di corruzione. E nós não admitimos esses casos, E non ne abbiamo ammesso questi casi, não investigamos, non abbiamo investigato, não punimos. non abbiamo punito. Uma vez Fidel Castro me disse: Una volta Fidel Castro mi ha detto: um revolucionário pode perder tudo, un rivoluzionario può perdere tutto, pode perder o emprego porque foi mandado embora, puoi perdere il lavoro perché è stato cacciato via, pode perder a pátria porque foi exilado, può perdere la patria perché è stato esiliato, pode perder a liberdade porque foi preso, può perdere la libertà perché è stato immerso in carcere, pode perder a vida porque foi assassinado, perdere la vita perché è stato ucciso, só não pode perder a moral. ma non può mai perdere la morale. Quando perde a moral é toda a causa que tem. Quando perde l'aspetto morale tutto crolla. Então é hora de nós resgatarmos Quindi è il momento di riscattare o projeto de um outro mundo possível. il progetto di un altro mondo possibile. Um mundo que quebre a separação entre o humano e a natureza. Un progetto che rompa questa separazione tra l'umano e la natura, Até porque nós humanos somos resultado da natureza. anche perché noi umani siamo il risultato della natura. Todos os átomos do nosso corpo são os mesmos dessa parede. Tutti gli atomi del nostro corpo sono gli stessi di questo muro. Todas as moléculas do nosso corpo são as mesmas dessa parede. Tutte le molecole del nostro corpo sono le stesse di questo muro. A vantagem que nós temos é que a parede não tem células e nós temos. Il vantaggio è che il muro non ha cellule e noi ce l'abbiamo. Mas tudo resulta da evolução da natureza. Ma tutto risulta dall'evoluzione della natura. Nós precisamos voltar a essa ideia holística. Noi dobbiamo tornare a questa idea olistica. Tudo que existe Tutto che ha preexiste, preesiste, subsiste subsiste e coexiste. e coesiste. Por isso que os gregos, na sua sabedoria, E questo i greci nella loro sapienza chamaram de cosmo, hanno chiamato di a cosmo, mesma raiz grega da palavra cosmético, la stessa radice greca della parola cosmetico, aquilo que imprime beleza. quello che imprime bellezza. E os astrônomos, desde os gregos também, E gli astronomi, fin dai greci anche, chamaram de universo hanno chiamato di e universo não de pluriverso, e non di pluriverso, porque perceberam que há uma unidade. perché hanno notato che ha un'unità in tutto. Cada um de nós tem a ver, sim, Ognuno di noi ha a che fare, sì, com aquele africano que
que essa noite caminha rumo à Líbia, con quello africano che questa notte cammina verso la Libia na esperança de tomar um barco e vir morar na Europa, nella speranza di prendere una barca e venire in Europa para salvar sua vida e a vida de sua família. per salvare la sua vita e la vita della sua famiglia. Nós temos a ver sim com os índios ameaçados de morte na Amazônia. Noi abbiamo a che fare sì con gli indios minacciati di morte in Amazzonia, Porque Bolsonaro diz que a Amazônia é para o gado e para a soja. e il Bolsonaro dice che l'Amazzonia è per l'allevamento e per la soia, E não se justifica os índios terem reservas tão grandes. che non si giustifica che gli indios abbiano delle riserve così grandi. Ou seja, nós temos a ver com tudo isso que acontece no universo. Cioè noi abbiamo a che fare con tutto questo che accade nell'universo. Volta a transformar a nossa conscientização Manca trasformare la nostra conscientizzazione em mobilização. in mobilizzazione. Muito obrigado e muito obrigado ao Carlos. Grazie a tutti. Sì. Oltre a ringraziare Betto, però ringraziamo anche Fra Carlos, che è il parroco di Santa Maria Maggiore, per la sua traduzione, si è reso disponibile, è brasiliano ovviamente, quindi è una... Fra Carlos è il parroco di Santa Maria Maggiore, dove c'è il santuario della spoliazione, cioè dove si ricorda, dove è avvenuto che Francesco si è spogliato e ha dato i suoi... So che a voi domenicani questa cosa fa problema, però è successo. Não, vocês estão equivocados. O problema dominicano é com jesuíta. Mi sto sbagliando, dice che il problema dei domenicani non è con i francescani ma con i gesuiti. Recordava a Carlos, Mi ricordavo poco fa a Carlos São Domingos e São Francisco se conheceram. che prima cosa è che San Francesco e San Domenico si conoscevano, São da mesma época. sono della stessa epoca, sì. Segundo, na festa de São Francisco, os dominicanos vão almoçar no convento dos franciscanos. E che nel giorno di San Francesco i domenicani vanno a mangiare a pranzo nel convento dei E na francescani. festa de São Domingos, E nella festa di San os Domenico franciscanos vêm comer na nossa i comunidade. francescani vanno a mangiare nella... I gesuiti invece no, dice, aggiunge Fra Carlos. Io non volevo arrivare a questo, ma volevo arrivare al fatto che pensate che tutto il movimento di Economy of Francesco, cioè questo che succederà in Assisi dal 26 al 28 marzo e che il Papa ha promosso, nasce esattamente dal seme piantato nella spoliazione, quando il 4 ottobre del 2013 Papa Francesco per la prima volta ha visitato Assisi e per la prima volta un Papa è andato lì. E lì, se voi andate a rileggere quel discorso che ho fatto io in questi giorni, vi accorgerete che c'era in pectore questa idea di un'economia nuova, alternativa, condivisa, di comunione, circolare, chiamatela come volete, ma un'economia nuova appunto nata da quel gesto di Francesco che non è angelico, spirituale, intimo, forse spirituale sicuramente sì, ma ecco non è assolutamente un fatto folcloristico, ma al contrario indica una strada di economia come quella che Frei Betto, certo, per cui non era soltanto il traduttore Fra Carlos, era anche l'interprete assisano di tutto questo. Peraltro in questa città di San Francesco noi abbiamo un vescovo che si chiama Domenico e quindi anche qua. Ora è il momento delle domande, vi volevo solo ricordare che l'incontro è registrato da Radio Radicale, che ringraziamo, tra l'altro c'è un provvedimento del governo per chiuderlo e quindi noi siamo ovviamente per la difesa di Radio Radicale, speriamo, c'è una grossa mobilitazione in atto, speriamo che questo provvedimento non passi. E quindi chi di voi parlerà, vi prego magari di parlare vicino al microfono in modo che così c'è questa registrazione che poi vi faremo avere. Molti di voi sono iscritti alla newsletter del Circolo Culturale Primo Maggio. Chi non lo è può farlo in fondo al banchetto, c'è un piccolo modulo da compilare, noi mandiamo questa newsletter un paio di volte a settimana, quindi chiunque di voi può avere informazioni sulle attività culturali che ci sono in Umbria tramite la nostra newsletter. Quindi però ecco, chi parlerà vi pregherei.
Angelo Maddalena. Angelo, credo che funzioni quello, se no ti diamo uno di questi. Ah, ok, cioè... Io volevo chiedere, per l'elezione di Bolsonaro ho saputo che ci ha avuto una grossa influenza il movimento pentecostali che hanno determinato il 30% dei voti. Questa cosa qui, cioè come è potuta succedere, come si è sviluppata negli anni? Vabbè. E aí tem dois fatores importantes. Sono due fattori importanti. A gente hoje diz no Brasil, a igreja optou pelos pobres, mas os pobres optaram pelos evangélicos. Noi diciamo in Brasile che la Chiesa ha fatto le opzioni per i poveri, ma i poveri hanno optato per gli evangelici, le chiese evangeliche. Per i A poveri, igreja católica optou pelos pobres, ha fatto l'opzione mas os pobres optaram pelas igrejas evangélicas. le chiese evangeliche. Você vai a uma missa católica no Brasil, Se vai a una messa nella Chiesa cattolica in Brasile, tem muita gente de classe média. ci sono tante persone di classe media. Advogada, a dentista, engenheiro, economista vão na missa. È chiaro. Mas a cozinheira deles vai na igreja evangélica. Ma la cuoca loro va nella chiesa O evangelica. porteiro do prédio vai na igreja evangélica. Portinai del predio. A faxineira vai na igreja evangélica. Detta la polizia va invece nella chiesa evangelica. Por quê? Perché? Primeiro, porque a igreja católica criou e desmobilizou as comunidades eclesiais de base. Prima perché la Chiesa ha creato ma ha dismobilizzato le comunità ecclesiali di base. 34 anos de pontificado de João Paulo II e Bento XVI foram 34 anos de desmobilizar toda uma obra que estava feita. 34 anni di pontificato di Giovanni Paolo II e Benedetto XVI sono state le comunità ecclesiali base demobilizzate. Desmobilizaram. Vieram bispos que não tinham nenhuma sensibilidade pela pastoral popular. Sono stati eletti dei vescovi che non avevano nessuna sensibilità popolare. Levaram vários movimentos católicos europeus para a América Latina. Sono stati portati tanti movimenti cattolici in America Latina E não tem nenhuma abertura para o mundo dos pobres. che non hanno nessuna apertura al mondo dei E poveri. nem os pobres se sentem bem nesses. Nemmeno i poveri si sentono a loro agio in questi movimenti. Agora, eu com frequência vou em cultos evangélicos. E io invece frequentemente vado nei culti evangelici Eu fico espantado. e rimangono stupito. As pessoas ficam ali dentro 2, 3 horas e quando termina elas lamentam que termina. La gente sta lì per 2 o 3 ore e quando finisce si lamentano che sia finito. Você vai numa missa católica, E vai in una chiesa cattolica, é muito chata, è molto noiosa, porque só o padre fala, perché soltanto il sacerdote parla, só ele tem protagonismo. solo lui ha protagonismo. Sequer ele fica na porta para as pessoas conversarem no final. Nemmeno rimane all'ingresso per trovare la gente, parlare. Eu vou na igreja luterana e na igreja anglicana. Vado nella chiesa luterana e anglicana. Termina a missa, termina o culto, depois tem um lanche comunitário. Quindi, finita la messa, il culto, c'è la merenda comunitaria insieme. A comunidade se conhece pelo nome, Nella comunità uno conosce l'altro per nome, porque fica 1 hora, 2 horas depois tomando lanche e conversando. perché rimangono dopo 1 ora o 2 parlando tra di loro. Um culto evangélico é um verdadeiro espetáculo, Un culto evangelico è un vero spettacolo, porque as pessoas participam. perché la gente partecipa, O coro tem qualidade, il
il coro è di qualità. Quantos cantores e cantoras que nós conhecemos que vieram das igrejas evangélicas, principalmente nos Estados Unidos. Tanti cantanti che conosciamo sono venuti proprio da lì, da questi cori. Agora, a teologia é completamente contrária daquela que eu abraço. Però la teologia è completamente contraria di quella che É abbraccio. uma teologia de evasão. Una teologia di evasione. É uma teologia de um Deus tapa-buraco. La teologia di un Dio tappabuchi. Ou seja, não tem o sistema de saúde, Cioè, se non c'è il sistema sanitario então eu vou buscar a cura na igreja. che funziona, quindi vado in chiesa a cercare la guarigione. Eu não tenho cultura, Io non ho la cultura, então eu vou atrás de um pastor que, em nome de Deus, diga o que eu devo fazer. quindi vado da un pastore per dirmi in nome di Dio che cosa devo fare. Os evangélicos votam em quem o pastor indicar. Gli evangelici votano in chi il pastore gli indica. Eles têm um lema: irmão só vota em irmão. Hanno questo slogan: il fratello vota soltanto in fratello. Por isso que Bolsonaro, que era católico, E questo Bolsonaro, che era cattolico, foi a Jerusalém è andato a Gerusalemme, ser batizado por um pastor evangélico, si è fatto battezzare da un pastore evangelico. porque senão os evangélicos não poderiam votar nele. Dal contrario, i evangelici non potevano altrimenti votare per lui. Mas como ele se converteu a Jesus, Come si è convertito a Gesù, então agora ele é irmão. allora lui è fratello. Irmão vota irmão. E fratello vota in fratello. Então isso explica muito, sabe? Nós temos que fazer uma avaliação, acabar, como diz o Papa Francisco, com o clericalismo. Questo ci fa pensare che dobbiamo combattere il clericalismo, come dice Papa Francesco. Mas eu queria falar também uma coisa com vocês. Ma vorrei dire anche un'altra cosa. A minha visão de São Francisco de Assis. La mia visione di San Francesco di Assisi. Eu não gosto quando São Francisco é visto apenas como ícone da ecologia. Non mi piace quando Francesco è visto soltanto come icone dell'ecologia, Porque Francisco é o primeiro crítico do nascente capitalismo. perché Francesco è il primo critico del nascente capitalismo. Vamos fazer um pouco de recuperação histórica. Recuperiamo un po' la storia. Até o século XIII, Fino al XIII secolo todos os produtos eram artesanais. tutti i prodotti erano artigianali, Ou artefatti. seja, não existia plástico, evidente. Non esisteva la plastica evidentemente, Então, cada recipiente de água quindi era feito artesanalmente de metal ou de vidro, erano fatti artigianalmente di O di metallo, di ceramica. vetro, o di ceramica. todos os produtos eram artesanais. Tutti i prodotti erano artigianali, Soprattutto a roupa. artefatti. Soprattutto i vestiti. Um senhor dessa cidade, Un signore di questa città, chamado Bernardone, chiamato Bernardoni, inventou uma máquina si è inventato una macchina chamada manufatura chiamata manufattura de fazer roupa, di fabbricare i vestiti, tecidos. la stoffa. Ora, com isso ele prejudicou todos os artesãos. In questo modo ha messo in difficoltà tutti gli altri artigiani. Porque eu, com a minha mulher e minhas filhas, na minha casa, levo meses para fazer essa toalha. E io con la mia moglie e i miei figli a casa ci metto dei mesi per fare una tovaglia così. Mas com a manufatura, Ma con la manufattura todo dia eu posso fazer 5 toalhas. tutti i giorni posso farne anche 5. E por isso Bernardone ficou muito rico. Per questo Bernardoni è rimasto ricco. E de onde ele importava a tintura para embelezar os tecidos? E da dove portava la tinteggiatura per la tintura per colorare le stoffe. O país que tinha supremacia sobre a Itália, da França. Dalla Francia che aveva in quel momento. Ele gostava tanto,
Bernardone gostava tanto da França Bernardone amava così tanto la Francia que quando nasceu o filho, e quando è nato il figlio, o que ele fez? che ha fatto? Vou homenagear a França. Ha pensato di omaggiare la Francia. Meu filho vai chamar Francesco. Si chiamerà mio figlio É Francesco. como se você hoje, È come se oggi tu, em homenagem aos Estados Unidos, in omaggio agli Stati Uniti, meu filho vai chamar Trumpesco. è forte questo, non avevo pensato, era un O omaggio. que é que Francisco percebe? Che cosa Francesco nota Depois que ele volta da guerra, dopo che torna dalla guerra, ferito, lê o Evangelho. legge il Vangelo. Primeiro ele percebe a opção de Jesus pelos pobres, Prima nota l'opzione di Gesù per i poveri, mas ele percebe que a riqueza do pai dele ma lui causa nessa cidade mais pobreza dos pobres. nota anche che la ricchezza del suo padre causa in questa città più povertà. Então, quando ele fica nu, no despojamento, né? Quindi quando lui rimane nudo nella spoliazione in piazza, Ele está passando duas mensagens. lui sta passando due messaggi. A primeira mensagem: Il primo messaggio, este tecido questa stoffa está trazendo che porta desgraça para os pobres, disgrazie per i poveri, eu rejeito. io rifiuto. É a ruptura dele com o sistema que o pai dele representa. È la sua rottura con il sistema che il suo padre rappresenta. Bernardone é um pioneiro do capitalismo. Bernardone è un pioniere del capitalismo. E a segunda mensagem: Il secondo messaggio, eu fico do lado dos desnudados, que são os pobres. io mi metto dalla parte degli ignudi, che sono i poveri. Então é muito importante resgatar essa dimensão de Francisco. Quindi è molto importante riscattare questa dimensione di Francesco, O grande crítico de um sistema de acumulação privada da riqueza. come un grande critico dell'accumulazione privata dei beni E ao mesmo tempo de produção coletiva da pobreza. e allo stesso tempo della produzione collettiva della povertà. Sono disposto a fare il balletto. Salve, allora, sono Barbara Curti e lei è stato uno dei principali fautori e sostenitori del Global Social Forum a Porto Alegre. E quindi la domanda che le vorrei fare è a che punto è oggi, a che punto sono tutte quelle idee, tutti quei lavori che sono nati lì appunto a Porto Alegre che tanti governi comunque hanno tentato di osteggiare. Va ancora avanti, si è evoluta con più difficoltà, quindi quali sono proprio oggi le tematiche e i lavori appunto su cui sta ancora lavorando il movimento No Global? Social mondiale. Bem, o fórum ele continua promovendo várias sessões pelo mundo afora, não só mais em Porto Alegre. Continua a promuovere sessioni in tutto il mondo, non solo in Porto Alegre. Promoveu no Canadá, promoveu na Tunísia, Promosso in Canada, em outros Tunisia, lugares, enfim. in altri luoghi. A dificuldade maior hoje é encontrar espaços abertos à promoção, à realização do fórum. La più grande difficoltà è trovare oggi degli spazi aperti alla realizzazione di questo forum. Porque, como você sabe, o fórum não é uma organização com recursos próprios. Perché come sai il forum non è organizzato con risorse proprie. Então, precisa ter minimamente um governo que seja hospedeiro. Quindi ci serve un governo che li ospiti. E hoje, na situação atual do Brasil, isso é quase impossível. Oggi per la situazione del Brasile odierna è quasi impossibile. O fórum tem realizado, às vezes, reuniões setoriais. Ha realizzato soltanto riunioni settoriali. Não mais aquele grande congresso mundial, mas grupos menores.
non quello grandi convegno mondiale, ma forme più ridotte, Tematici, sì. Temático, exatamente. Você falou bem. tematici. Mas eu estou de acordo com você. É preciso voltar a ter aqueles grandes encontros. Io sono d'accordo con te che dobbiamo tornare ad avere quei grandi incontri, Até porque o fórum foi criado para sinalizar o anti-Davos. anche perché è stato creato per segnalare l'anti-Davos. Os ricos se reúnem em Davos, na Suíça, Loro si radunano a Davos in Svizzera e os pobres se reúnem em Porto Alegre e no Brasil. e i poveri in Porto Alegre, in Brasile. Infelizmente, por falta de vários fatores, isso não pôde prosseguir. Purtroppo per mancanza di tanti fattori questo non è potuto andare avanti. Il primo, non il terzo. Scusate, questa anomalia non ha... No. Appunto. Venezuela, custou aparecer a pergunta. È venuta un po' tardi la domanda, cioè... Bene. Desde 1914, os Estados Unidos fazem severo boicote à economia venezuelana. È dal 1914 che gli Stati Uniti fa un severo boicottaggio all'economia venezuelana. Eu tenho aqui comigo a relação dos boicotes. Io ce l'ho qui con me la relazione di questi boicottaggi. Por exemplo, o dinheiro da Venezuela vai para um banco da Alemanha para comprar remédios. Ad esempio, il denaro del Venezuela va per una banca tedesca per comprare farmaci. Remédios. O dinheiro é bloqueado por pressão dos Estados Unidos. Il denaro è bloccato lì per pressione degli Stati Uniti. Não volta para a Venezuela. Non torna al Venezuela E nem os remédios chegam na e Venezuela. nemmeno i farmaci. Então, o desabastecimento da Venezuela Disabbastecimento, cioè sfornimento, non fornimento. Perché non è fornito il Venezuela, questa mancanza di fornimento del Venezuela não é culpa do governo da Venezuela. non è colpa del governo del Venezuela, É culpa da sabotagem dos Estados Unidos. è colpa del sabotaggio degli Stati Uniti. Mas a mídia no capitalismo não tem espaço para outra versão. Nel capitalismo non c'è spazio nella media per un'altra versione, per i media del mondo. E a mídia dizia que o povo da Venezuela não quer mais o Maduro. I media dicono che nel Venezuela il popolo non vuole più il Maduro. Aí há poucos dias, Leopoldo Lopes e Juan Guaidó foram juntos para a rua. E dopo pochi giorni, Qualche giorno fa avete visto che Lopez e con Guaidó erano per strada. E chegou o momento do povo derrubar o Maduro. è arrivato il momento di come si derubare E finalmente togliere Maduro. Só que o povo não apareceu. soltanto che la gente non si è fatta vedere, non è venuta per manifestare. Aí a mídia não teve como esconder o fracasso. I media non hanno avuto modo di nascondere questo fallimento. Claro, ficou passando só aquele tanque que atropelou lá uma pessoa. Ha fatto vedere soltanto quello tanco di guerra che ha investito una persona. No Brasil nós somos vizinhos da Venezuela. In Brasile siamo vicini del Tem muitos Venezuela. venezuelanos no Brasil. Ci sono tanti venezuelani in E Brasile. eles dizem, sim, o governo Maduro não é o nosso ideal. Dicono sì, è vero che il governo Maduro non è l'ideale, Mas nós não queremos que volte o que tinha antes do Chávez. ma non vogliamo che torni quello che c'era prima di Chavez. Aquela elite que levava todo o dinheiro para Miami, Quell'elite che portava via tutti i soldi a Miami para gastar no seu luxo em Miami. per investire nel lusso in Miami. Então, o Trump, por que o Trump está com tanta
raiva da Venezuela? Perché Trump ha tanta rabbia nei confronti del Venezuela? Porque os Estados Unidos nunca fizeram uma guerra por razões políticas. Perché gli Stati Uniti non hanno mai fatto una guerra per ragioni politiche, Sempre por razões econômicas. ma sempre per ragioni economiche. A Venezuela é a maior produtora mundial de petróleo. Il Venezuela è il più grande produttore di petrolio mondiale, Mais do que a Arábia Saudita. più dell'Arabia E Saudita, com uma vantagem. e con un vantaggio. O petróleo da Venezuela chega aos Estados Unidos muito mais barato do que o petróleo que vem da Arábia Saudita. È molto meno costoso quello che arriva dal Venezuela che in confronto di quello dell'Arabia Saudita. Então Trump quer se apoderar do petróleo da Venezuela. Di quello Se apoderou do petróleo do Iraque. vuole impossessarsi di questo petrolio come ha fatto in Iraq. Então, a Venezuela tem problema? Tem problema. Quindi Venezuela ha dei problemi, sì, Mas deixemos o povo da Venezuela resolver o seu problema. ma lasciamo il popolo del Venezuela risolvere il suo problema. Nenhum país tem o direito de se meter lá. Nessun paese ha il diritto di infiltrarsi, di Quem são os Estados intervenire. Unidos para nos ensinar a democracia? Chi sono gli Stati Uniti per insegnarsi la democrazia? Eles implantaram as ditaduras em toda a América. Loro hanno impiantato le dittature in tutte le Americhe, E sabe tutta por l'America. que nunca houve golpe de Estado nos Estados Unidos? Sapete perché non c'è stato mai un golpe di Stato negli Stati Uniti? Porque em Washington não tem embaixada americana. Perché in Washington non c'è l'ambasciata americana in Washington. Ah, por isso. E se os Estados Unidos é tão democrático, Se gli Stati Uniti sono così democratici, por que continua mantendo Porto Rico como colônia? perché Porto Rico è ancora tenuta come colonia? Por que não permite que o povo de Porto Rico seja independente e soberano? Perché non permette che la gente di Porto Rico sia sovrana? Não é, sabe, a gente precisa sempre desconfiar da versão do opressor. Dobbiamo sempre diffidare dalla versione dell'oppressore, Dizia Paulo Freire. diceva Paolo Freire. Ou seja, Cioè, é preciso em cada fato buscar qual é a versão do oprimido. in ogni fatto è necessario cercare la versione invece dell'oppresso. Bueno, grazie, buonasera, buonanotte. Buonanotte, grazie. Grazie Virginia, grazie Tonio, grazie. Grazie, obrigado. Direi che possiamo ringraziare davvero Freibetto perché ci ha spalancato delle finestre, e non soltanto sulla situazione del Brasile, come pure avevamo chiesto, e da quella situazione guardare il mondo intero, ma almeno io vivo questa sensazione. Ci ha fornito alcune chiavi di lettura per comprendere dei fenomeni che sono molto più globali e che sicuramente ci attraversano, ci riguardano e in qualche modo appunto ci interessano, e quindi davvero siamo molto grati a Freibetto, perché ripeto è dal basso della sua esperienza e dall'alto della sua intelligenza e della sua conoscenza che ci ha aiutato a proseguire questo cammino. Grazie ancora. In fondo ci sono dei libri, quindi se li volete prendere, ovviamente